e che fate con le gallinelle piccolini non vi picchiano ciao amore ciao vieni qua amorino ciao piccolino ma delle gallinelle non avete paura? ciao amore vieni scodinzoli è bello con le galline che belli occhietti che ha questo che c'è che c'è siete una gallinella una gallinella è una gallina è un gallo si sono trovati qua in questo schifo non è una casa questa vi piace? e almeno siamo soli si ha gli occhietti bellissimi questo bello patatino ma quelle più piccoline bianco e nero bianco e grigio dì no